Allora ragazzi, oggi facciamo una chiacchierata generale, il bicarbonato, il K+, che cos'è, a cosa serve, non vi sto dicendo guardatevi la scheda tecnica, oramai conoscete bene questo prodotto e a che cosa serve perché ho fatto un paio di video molto importanti e ve li sto mettendo qui in alto nel box informazioni, quindi li avete dappertutto. Il bicarbonato di potassio, oggi facciamo una bella chiacchierata generale. Che cos'è praticamente? Diciamo che è come il fratello del bicarbonato di sodio. Questo qua è un sale, il bicarbonato di potassio, è un sale anche il bicarbonato di sodio. E gli effetti più o meno sono simili per quanto riguarda le loro proprietà antifungine di prevenzione ed eradicazione, vuol dire che oltre a prevenire combattono anche la patologia fungina. Ecco che può essere utilizzato sia il bicarbonato di potassio che il bicarbonato di sodio, ma perché vi consiglio il bicarbonato di potassio? Perché il potassio per la pianta è molto più facile sopportarlo, entra meno in fitotossicità. Parliamo adesso delle patologie fungine su cui il bicarbonato di potassio è forte. La prima è la bolla del pesco. Sul pesco perché è forte il bicarbonato di potassio? Perché chiaramente quando noi sciogliamo questo sale nell'acqua si crea un'acqua che ha un pH leggermente basico. Qualsiasi fungo non ama il pH basico, tende al neutro piuttosto che all'acido e quindi si creerà una condizione di malessere per il fungo. Ma soprattutto sulla bolla del pesco, la Taprina deformans, perché nel momento della vegetazione il pesco, qualsiasi prodotto antifungino tentiamo di dargli, facilmente la mette in fitotossicità. Guai a trattare con il rame perché il rame la spenna come se fosse un tordo, cioè vedete proprio le foglie che cadono, mentre ci sono altri prodotti che invece sono molto funzionali, però non rientrano nel biologico e quindi questa qui, siccome il biologico io lo amo, amo ancora di più il naturale, sono prodotti che io lascio lì da parte e non mi interessano. Un'altra patologia fungina che il bicarbonato di potassio combatte con dignità e dà davvero degli ottimi risultati è l'oidio, anche chiamato malbianco, quella patina bianchiccia soprattutto che attacca le curcubitacee, stiamo vedendo qua dietro i cetrioli, ma anche le zucchine, i meloni, le angurie. Ecco, è davvero efficiente su queste condizioni di oidio, quindi un bel trattamento a base di bicarbonato di potassio, poi vediamo anche le dosi, e poi dopo 7-10 giorni, se voi date l'olio di neem, quello normale, anche l'olio di neem gold, meglio ancora, vedrete che l'azione è ancora migliore perché l'olio di neem ha la proprietà di rigenerare la foglia nelle cellule e allora ragazzi avete fatto proprio bene alla vostra pianta. E poi, come abbiamo detto, un antifungino a largo spettro. Dove lo possiamo utilizzare? Su tutte le piante in prevenzione o quando si presenta la malattia, piante da frutto, le ornamentali, tutti gli ortaggi. Dobbiamo solo fare attenzione alle dosi e a quelle piante che sono molto sensibili a questo prodotto, come ad esempio i cetrioli o le lattughe o le insalate, insomma tutte quelle piante che hanno la foglia un po' tenera. Ci dà quindi un aiuto a contrastare tutte quelle patologie che possono presentarsi sulle piante. I pomodori, ad esempio, guardate qua che belli, trattati solo con bicarbonato di potassio, rame solamente a trapianto. 7 giorni dopo il trapianto ho fatto un trattamento a base di rame e poi ho continuato ogni 10-15 giorni con il bicarbonato di potassio. Come vedete sono tutte belle integre. Diciamo, i pomodori, ad esempio, anche la peronospora riesce un po' a contrastare, la cercosporiosi, la septoria, tutte quelle patologie fungine che possono avventarsi sulle nostre piante. Con questo bicarbonato di potassio purissimo riusciamo davvero a dare una mano alle nostre piante. E poi ragazzi, questo è uno spettacolo perché è come il bicarbonato di sodio che voi ci lavate le verdure e poi ve le mangiate. La stessa cosa vale per lui, è un sale biologico, non occorre far altro che trattare la pianta e se volete raccogliete il vostro frutto, una sciacquatina sotto l'acqua e potete mangiare. Tempo di carenza zero, che vuol dire che io tratto la pianta e non devo aspettare nessun periodo per raccogliere il frutto. Uno spettacolo.
Le dosi sono scritte, un attimino, eccole qua, sono scritte sempre nella confezione. Cercate di stare nel range che viene descritto nella confezione. Io dico sempre, al massimo di bicarbonato di potassio possiamo utilizzarlo 5 grammi ogni litro di acqua, vuol dire 50 grammi ogni 10 litri, 500 grammi, quindi mezzo chilo ogni 100 litri di acqua. Massimo, tenetevi anche un po' più bassi, perché poi magari uno ripassa di nuovo sulla foglia e non si è accorto, o sta finendo il prodotto e lo ridà sulla pianta e la dose si raddoppia. È un prodotto, come tutti gli altri prodotti, che quando superiamo le dosi massime consentite manda in fitotossicità la pianta. La pianta fitotossicità che significa? Che la foglia magari inizia a raggrinzire, iniziano a vedersi delle piccole macchioline nere o necrotiche, o le foglie intorno necrotizzano. Però vi dico una bella cosa: quando voi trattate con il bicarbonato di potassio nelle dosi consigliate e dopo 2 o 3 giorni vedete la foglia magari del pomodoro con qualche piccola puntina marroncina, quella non è stata la fitotossicità del bicarbonato di potassio, quella è l'azione del bicarbonato di potassio che sta distruggendo il fungo presente sulla pianta, che noi magari non vedevamo. L'azione del bicarbonato di potassio brucia il fungo e quindi si macchia di marroncino la foglia. Ricordatevi sempre che i prodotti biologici non è perché è biologico non è forte, assolutamente no. Un prodotto biologico vuol dire solamente che è rispettoso della natura, quindi le dosi che vengono consigliate occorre sempre rispettarle. Il bicarbonato di potassio, come il fratellino, il bicarbonato di sodio, agisce appunto, come abbiamo accennato, nell'innalzare il pH della foglia che abbiamo trattato, e quindi lì il fungo inizierà ad avere una vita davvero difficile, inizierà ad asciugarsi, e quindi è proprio un sale, quindi aggredisce il fungo. Ha un'azione spettacolosa, nel senso che il fungo aggredito e si inizia a disidratare e penetrerà, se abbiamo già fatto un trattamento precedente, ad esempio l'equiseto o il rame, penetrerà nelle fessure che ha creato il bicarbonato di potassio, il prodotto all'interno del fungo, e quindi c'è la doppia azione meravigliosa. Vi do un consiglio: quando avete piante sensibili, i cetrioli, le insalate, e voi avete paura di mandarle in fitotossicità, fate così: e prendete un po' d'acqua e fate una piccola dose, un po' di bicarbonato dentro, e con uno spruzzino fate solamente una porzione di pianta. Osservate le foglie prima del trattamento e dopo 48 ore andate là e osservate di nuovo. Se quelle foglie iniziano ad assumere delle colorazioni strane, sono un po' marroncine, si sono arrotolate o tendono al giallino, non trattate la pianta, oppure abbassate la dose e fate un'altra piccola porzione di pianta con il trattamento a dose ridotta e osservate di nuovo dopo 48 ore. Insomma, quando voi avete fatto il trattamento e la pianta vedete che non cambia, come si dice, colore, allora potete tranquillamente trattare e difendere la vostra pianta dalle patologie fungine. Fate questa cosetta e vedrete che non vi sbagliate. Io ragazzi concludo così, spero che sono riuscito a chiarire un po' di dubbi, un po' di aspetti che non erano ben chiari, e ci vediamo alla prossima. Dai, un abbraccio a tutti da Pier Giorgio, vado a raccogliere i cetrioli che stasera è insalatina e vai. Ciao ragazzi.